Siete per me? Che poi ieri mi ha pure chiamato dicendo di non dire tutta la verità, Amin? diciamo. Con il passamontagna e coltelli svizzeri. Non sappiamo chi sono, né mai visti né mai sentiti. Questi di città è pieno d'odio per i ragazzini. E l'adolescenza è troppo disgraziata, è difficile, è l'adolescenza. Avete visto la mia evoluzione? Come sono cresciuto in tutti questi anni di attività? Tutti quanti si chiederanno come fa Corona a guadagnare tutti questi soldi. Ho deciso di aprire la mia scuola, la mia accademia, Elite Academy. Vi insegnerò gratuitamente e vi darò la possibilità di guadagnare in un modo giusto se mi ascoltate come si deve. Vi aspetto. Vi abbiamo raccontato una storia che è partita dai giornali che hanno raccontato di un ragazzo disabile picchiato Amin. E nella puntata precedente vi abbiamo raccontato tutto quello che è successo, una storia clamorosa, anche addirittura la famiglia mafiosa che ci ruba la scheda, le interviste, quello che viene, ma vi abbiamo lasciato con dei grandissimi dubbi. Questa seconda parte è stata fatta per capire, mettiamo da parte la violenza che va sempre condannata, che fa schifo, specialmente 8 contro 1, quanto Amin sia una vittima o faccia parte del sistema. Perché non è che noi qua facciamo le puntate che cercano hype e che vogliono fare il clickbait. No, noi facciamo puntate inchiesta che vogliamo raccontarvi la verità. Questo programma si chiama Falsissimo ed è una presa per il culo della televisione e dei giornali che vi dicono soltanto stronzate. Qui raccontiamo la verità dei fatti e non mettiamo le cose buttate a caso. Nelle telefonate intercorsi dalle madri c'era qualcosa che non andava. Le immagini, i video, la faccia di Amin. E allora decidiamo di andare a scoprire. Ma prima di andare a scoprire, io ce l'ho nel carattere. A me non mi è andata giù che la famiglia Coluccia mi ha rubato il materiale. E allora cosa faccio? Vado in piazza, a Garatina, metto una storia su Instagram, faccio capire che sono lì. Metto su Instagram proprio il nome Coluccia. L'avete mai sentito Saviano che va in un quartiere di criminali, mette il nome e li va a cercare da solo senza scorta? Ah, ma Saviano fa sta roba qua? Arrivo in questa piazza Galatina e a un certo punto arrivano una serie di macchine e ci sono questi 12, 13, 17, 14, un gruppetto, quindi una 7-8 persone. Tutto il resto delle persone che mi incontrano in quelle piazze, tutti, mi saltano addosso, mi chiedono le fotografie, mi abbracciano, mi dicono. Questi si mettono al bar, si prendono il cicchettino, si fumano la sigaretta, mi guardano male. Hanno la faccia da criminaletti, da bulli. Quanto mi fanno schifo questi bulli del cazzo. Sei ragazzini bimbi minchia che si atteggiano a criminali, perché dovete sapere una cosa. Quando tu fai 8-9 anni di galera, le senti le storie. E voi ragazzetti del cazzo, come pensate di finire nella vostra vita tra 7, 8, 10 anni? O sparati, o ammazzati, o in galera? Ma che cazzo di vita di merda avete? Una è la vita. E quindi vado lì, mi seguono. Dov'è che vado? Vado nel bar dove ho incontrato il Coluccia che mi ha minacciato. Ti ricordi che sono venuto l'altro giorno qua? C'erano quei ragazzi. È venuto un ragazzo a parlarmi. Qua, eravamo qua, seduti al bancone. Io ero qua e lui era là. Non mi ricordo chi era, ma dimmi. Quelli conoscevi quelli che mi hanno portato qua? Mi hanno portato qua loro. C'erano venuto delle persone qua. Tu non li conosci, non so chi stai. Sì, ma se mi hanno portato qua ti conoscevano. Ah, mi conoscevano, qua non parlo pubblico, mi conoscevano. No, ma quelli con cui parlavo mi conoscevano. Li conoscevi? Sì, di vista li conosco. Sì, Coluccia. No, non so. Il proprietario, dove mi era stato dato l'appuntamento dalla famiglia Coluccia, che forse è della famiglia Coluccia, omertoso. Esco, il bar si riempie di persone, non di fan. Mi guardano tutti male. Li guardo male. Fanno avanti e indietro. Dentro il locale, fuori il locale. Dentro il locale, fuori il locale. Si parlano all'orecchio. Si parlano all'orecchio.
A un certo punto mi sposto per muovermi e continuare a fare il loro lavoro e la macchina mi segue. Antonio, avvicinati. Antonio, avvicinati, riprendi, abbassa il vetro. Mi seguite? Che mi segui? Ma mi stai seguendo? A Galatina, qua, perché mi segui? Ma perché vai dove vado io? Ah, vieni qua, vai di fianco, vai a fianco. Ve lo ricordate Bronx? Chi è troppo giovane Bronx non se lo ricorda. Da sempre le organizzazioni criminali trovano ragazzi nuovi da inserire, che possono essere dei nuovi soldati, e questo sembra uno di quei casi. Mi manca intervistare la madre, perché nell'audio che vi avevo fatto sentire la madre era disposta a parlare, perché l'intervista che le avevo fatto, la scena bellissima in cui piangeva, tutto quello che mi aveva raccontato era stato portato via dalla famiglia Coluccia, che aveva portato via la chiavetta. La madre però in tutte le telefonate mi dice una cosa: Fabrizio, io voglio parlare, mi dice tantissime cose nelle telefonate, ma devi parlare con l'avvocato. Arrivo sotto casa, la madre non c'è, chiamo, non mi risponde, visualizza i messaggi, non mi risponde, chiamo l'avvocato. Niente, non è interessata a parlare. Ma Insomma, non è vero, lei le ha detto di no. Ma... vabbè, pazienza, voglio dire, io ho parlato Ci ho con lei ci ho parlato un'ora al telefono, anche stamattina ci ho parlato. Ho capito, va bene. Ma qual è la problematica? Vuole parlare per chiedere cosa? Mi dica. Voglio sapere dei fatti, visto che sto facendo uno speciale giornalistico. Noi siamo una testata giornalistica, lo sa questo? Ho capito, e questa testata giornalistica che cosa vuole sapere? E vuole sapere di quello che è successo, visto che il protagonista è il figlio della signora, no? Il video lei lo ha visto, ripeto, lo può rivedere e lo può commentare come preferisce, cioè ognuno dà una connotazione a quel video che desidera dare. Ma non è, ma Poi, scusi, se vuole che ne ma lei, parli ma di posso dirti una cosa? articoli precedenti è Posso diverso. dirle una cosa, ma il video non può essere, nel momento in cui c'è un video di un reato, perché quello è un reato, non è soggettivo, è chiaro, è oggettivo, non può essere E lei soggetto di invece interpretazione. che ha compiuto altri reati, lei lo ha visto, insomma, i suoi reati, vogliamo Ma parlare io li ho di quelli? cosa c'entra? Io ho pagato i miei reati. cosa stai scrivendo? Il video in rete, quello dell'aggressione al povero ragazzo tunisino col diabete, con la macchinetta del diabete appiccicata. Chi l'ha messo in rete? Disabile, aggiunga disabile, perché No, sennò non la credo. per la legge è disabile. Vabbè. Per la legge è disabile, no vabbè. Va bene, è disabile. Ok. Ci mancherebbe. Chi l'ha Lo messo, dice lei che è chi disabile. l'ha messo il video per primo in rete? E che ne so io? L'ha L'ha messo lei forse? Gliel'hanno mandato a lei? L'ha messo lei? l'ha messo il suo assistito, Rosario, ragazzino. Ah sì? Non lo sa questo? Non lo so, no. Ci sono dei video, ci sono delle testimonianze, ci sono delle denunce. Questo ragazzo lo avete mai denunciato? C'è tutto quello che vuole, c'è tutto quello Ma la che domanda, vuole. lo avete mai denunciato? C'è tutto quello che lei desidera. Ho chiesto solo se è stato denunciato prima. Le ho detto c'è tutto quello che lei No, desidera. o è sì o è no. E le ho detto che c'è tutto quello che lei desidera. No, è diverso, non è un'affermazione. Io posso rispondere come mi pare alle sue domande. Allora vuol Quindi dire, le sto vuol dire che non c'è dicendo una che denuncia. tutto quello che lei desidera. Lei difende la famiglia Coluccia? Ha mai difeso la famiglia Coluccia? Ma che cosa vuole? A me viene da sorridere, guarda, nel modo in cui lei parla. Chiamato per parlare del caso e poi mo sta andando a voler parlare della famiglia Coluccia. Ma le sembra normale? Ma io... Esco dalla macchina sotto casa della mamma di Rosario e nel frattempo arrivo a un cumulo di persone. Sono stanco, devo fare la pipì, vado nella casa di fronte. Ciao bello, ciao bello. Posso fare la pipì in casa? Posso entrare a fare la pipì? Posso? Mi apre? Ragazzi, se mi aspettate ora esco, ok? Ok. Mi apre? Vieni. Manna, come va? Permesso. Tiriamo. Qua è una signor Corona. C'è sua moglie. Come sta, signora? Posso andare in bagno un secondo? Dov'è? Gentilissimo, grazie. Vado in una casa di un uomo di 80 anni che vive in un paese come quello di Noah, 4.000 abitanti, governato dalla mafia, del suo lavoro, con una moglie. Sapete quelle coppie che stanno insieme una vita, che si amano, che fanno una vita semplice, che vivono di poche cose, quelle case di ringhiera,
col balconcino, che poi magari se ne vanno al mare. L'opposto di tutte le storie che vi abbiamo raccontato nelle precedenti puntate di Falsissimo, perché raccontiamo un certo tipo di mondo, che è il mondo dello spettacolo, dove i sentimenti non esistono, dove i valori non esistono, dove l'amore non c'è, dove i suttitoli escono, quella roba lì tradizionale. Il Signore è molto affettuoso con me. È il vicino di casa di Rosario e mi racconta che da quando è morto il padre la situazione è cambiata, che lui è diventato così ed è dispiaciuto come sono dispiaciute tutte quante le persone, ma che non ci può fare niente. Come mai sto ragazzo è così? Perché in paese mi hanno detto che da quando c'ha 10 anni che fa così. 10 anni. No, ne si è rovinato dopo la morte del padre. 10 anni, come te ne 10 anni, dopo la morte del padre. Il padre è morto, aspetta, l'anno scorso. A giugno fa 2 anni. Due anni fa, 2 anni. È tosta, sai, è tosta la vita che stanno conducendo. No, per tutti. Un bambino, è un bambino. E sono come figli nostri, sono stati. L'ho aiutati a mangiare, bere. Ma l'ha visto crescere? Dopo Sì. la morte del padre. Ma perché così, perché così? Quello è stato influenzato dai pari suoi. Ma l'ha visto il video lei? Dalla stagione. È l'adolescenza. L'adolescenza. È l'adolescenza, è troppo disgraziata, difficile, è l'adolescenza. La parte anziana del paese commenta l'adolescenza di Galatina e di Noa come un fenomeno culturale e sociale che poi rappresenta tutta l'Italia, influenzata tantissimo da questa cazzo di musica trap e dalle immagini che ci danno in televisione, che è allo sbando. Mentre sono a parlare col vecchietto, arriva la polizia chiamata dall'avvocato. Se sto violando, ma se sto violando, va bene, la chiamo sicuramente per la chiamata. ho capito, ma se sto violando qualche diritto, ma sto violando la legge? L'avvocato chiama la polizia. Perché? Perché una persona è sul suolo a fare il suo mestiere. Guarda, faccia il caffè, c'è la polizia, esco fuori un secondo. Arriva, Sì, esco fuori un secondo. Per me qua? Controllo e basta. No? Non siete per me? Siete per me? Se deve fare intervista per noi non ci sono problemi. Ma non è possibile, se entro in casa commetto un reato, sono qui, tranquillo. Il problema qui è che naturalmente si crea un po' di... Sì, lo so. La polizia è gentilissima, viene perché la città è invasa. Le volte lo vedo. Con calma e caldo. Grazie. Grazie. Sì, vai, Manuel, sveglia. Ci sono due ragazze. Anzitutto qui facciamo una parentesi simpatica. Ha castimato i morti oppure l'ha chiamato... Che significa castimare i morti? Nel senso che ha detto li morti tuoi oppure Sì. li morti dei Sirata. Che vuol dire? Nel senso che ti manda a fanculo i morti, non so. Sì, come il termine come castimare i morti. Castimare i morti. Questa frase mi ha accompagnato ovunque, è diventata anche virale su TikTok. E queste due ragazze mi dicono una cosa fondamentale, utilizzando sempre questa parola, stanno castimando i morti. Perché è stato picchiato sabato? Perché praticamente Amin si sarà bisticciato con Rosario e poi a quanto pare Amin gli ha castimato i morti. E praticamente Rosario gli ha tirato un pugno e poi Amin ha ribattuto di suo. Poi è venuto a Caffè del Corso mentre c'eravamo noi. E abbiamo visto questo ragazzo tutto irrequieto e siamo andati a dirgli che è successo, che non è successo. E l'abbiamo portato dietro all'artistico. Sì. E poi abbiamo fatto venire Rosario e poi lui non è venuto da solo, è venuto con tutta la Ah, macchina. per fare pace? Sì, noi abbiamo fatto venire Rosario per fargli chiarire in qualche modo. Ah, brava, ma perché tu? Tu chi sei che sei così brava? No, Il io sindaco? Il sindaco sei? no, però ce l'abbiamo messa tutta. Noi ce l'abbiamo messa tutta. Perché li conoscete tutte e due? No, Sì. perché comunque questo bambino stava tremando, io c'avevo la bottiglia di Amin? Sì. Sì. Stava tremando? Sì, mi ha chiesto un dare un goccio d'acqua e gli ho detto tieni. Ma tu quindi Rosario l'hai chiamato, c'è il numero, lo conosci? Ma non l'ho l'abbiamo chiamato dal io, telefono- l'abbiamo chiamato da un altro telefono, io Di non chi? ho il numero di Da Rosario. un amico no, non loro, lo so. non Un sappiamo amico come si loro. chiama. E si è presentato con altri amici? Sì. E poi l'hanno menato quel giorno lì? Ancora? No, sabato no, sabato c'è stato soltanto quella cosa del pugno. Poi se ne sono andati se ne E sono quindi poi andati. c'è stata la... finalmente abbiamo un riassunto. Ci raccontano che precedentemente
all'aggressione di Amin all'interno della stazione c'era stata un'altra rissa. Noi abbiamo chiesto sempre se quell'azione era un'azione di vendetta rispetto a un fatto. L'abbiamo chiesto a tutti, ma soprattutto l'abbiamo chiesto ad Amin, sua madre, suo padre, l'avvocato, e ci hanno sempre detto di no. Le ragazze ci dicono che hanno visto piangere Amin e che Rosario gli aveva dato un pugno sabato prima ed era scoppiata una rissa. Allora capiamo che c'è qualcosa che non quadra. Nel frattempo arrivano delle altre ragazze, una madre spinge un ragazzino e mi dice che Rosario è un bullo che lo picchiava e lo malmenava e lo molestava da quando era ragazzino. Danno tutta questa importanza. Sì? Questa Cosa? Dimmi. Questa cosa Che? la comitiva loro, che cosa combina Che? Dimmelo. il bambino piccolo, diciamo. Che cosa succede? Me lo dica, venga signora. Vai, Lorenzo, Che cosa racconta? No, niente, che in pratica vengono sempre a... Dimmi. Vengono a dare fastidio. I ragazzi? Sì, loro, a noi. Tipo che ti hanno fatto? No, tipo vengono e spingono e non lo so. Senza che tu hai fatto niente? Sì. Ma ti hanno picchiato te? Sì. Ma anche il ragazzino? Sì, no, soprattutto lui è che inizia. Lui? Sì, è solo. lui che inizia sempre tutto. Lui inizia. Lui inizia tutto. Lui è il boss. Sì, è quello che comanda la mandria. Ma perché comanda la Mandi a 13 anni? si sente superiore a tutti. Abbiamo incontrato anche un'altra persona. Chi è? La Fonte Zero, quella che ci ha avvertito di tutto. La incontriamo sotto casa di Sofia, quella che ha fatto il video. Tu sei di qua? Sì. Ma perché non c'è nessuno in giro per le strade? Appunto perché la città è di morte. Chi abita qua? Qui la ragazza che ha filmato il video dell'aggressione. Sofia? Sì. Quanti anni ha? 17. E tu la conosci lei? Sì. Com'è? Stupida. È una ragazza che appunto il video parla da solo. È sempre così, solo che stavolta ha fatto il video. Ma è vero che c'è una gioventù a Galatina veramente violenta? Piano di baby gang. Rosario Gueusa, lo conosci? Di vista. È vero che c'è anche una famiglia che comanda in zona, che sono i Coluccia? Sì. Ma può essere che questi ragazzi siano affiliati anche alla criminalità? Può essere, forse per questo si sentono così protetti. Vanno in giro a fare certe cose. Questa città è pieno d'odio per i ragazzini. Ormai. Ci racconta uno spaccato del suo paese. Ma una domanda ci sorge spontanea. Perché tutte le persone a cui abbiamo parlato, compreso l'avvocato, fanno finta di non sapere chi è il clan Coluccia? Ne abbiamo 1000. Questo ragazzo si chiama Gianluca Coluccia. Lo conosci tu? No, non ne ho mai sentito. Io non li conosco. Non sappiamo chi sono, non ne ho mai visti, né mai sentiti. Chi? Coluccia. No, non so. Questa cosa ci turba. E siccome io, quando mi muovo per fare l'inchiesta, alla fine arrivo sempre alla verità, perché ho questa roba di attirare verso di me le notizie, perché l'impegno e il dono che ho le fa attirare. Messaggio. Siamo le madri delle 2 ragazze che erano presenti nella panchina quando è stato picchiato Amin. Vogliamo raccontarti la nostra versione. Io parlo, chiedo spiegazioni, vedo se vale la pena incontrarla e mi dice una cosa fondamentale. Lei conosce la famiglia Coluccia qua? Perché? Guarda Fabrizio, non so, guarda, se ti vuoi scambiare 2 chiacchiere con me, magari ci vediamo in privato. Stanchissimo, arrivo in un parco, mi siedo nella panchina e mi cominciano a raccontare. La storia più assurda è che una di queste madri mi dice: guarda Fabrizio, devi non nominarmi perché sei una criminale? No. Perché sei una poliziotta? No. Perché sei un finanziere? No. Perché sono un testimone di giustizia. Che cos'è un testimone di giustizia? Un testimone di giustizia è testimone di giustizia. È una sorta di pentito. La signora ci racconta che aveva una relazione con un uomo criminale, nel contempo aveva un amante e che l'uomo criminale ha sparato in faccia al suo amante che gli è morto tra le braccia. Ma ha deciso di ritornare a Noa perché quella è la sua zona dopo anni di latitanza coperta dallo Stato. L'ho trovata in un omicidio di una persona a me cara. Ma l'hai visto ammazzato? Anni fa, mi è morto tra le mani, è stato ucciso tra le mani. Ma gli hanno sparato? Sì. Davanti a te? Tu l'hai visto che hanno sparato colpo in testa? Era un amante? Più o meno. Tu eri fidanzato con uno, ti ha trovato con quello e ne ha sparato? Sì. E non ti hanno fatto niente a te? Come? Da là è ribaltata tutta la vita, cioè mi hanno mandato, sai dove? E questi erano ergastoli, no?
in Che Italia ergastolo? l'ergastolo 20 anni e staranno fuori per Messico. già Come 20 anni? Sì. Cazzo, che storia che mi capitano. Ma era lì tutta tranquilla e c'era la figlia, una ragazza di 18 anni, quella presente. La signora era con un'altra signora che è sua sorella. L'altra ragazza, quella che non è presente, che è la figlia della sorella, è la fidanzata di Ismaele. Che cosa mi dice la ragazza? Fabrizio non è così. La verità sta nel mezzo. Che poi ieri mi ha pure chiamato dicendo di non dire tutta la verità, Amin? diciamo, sì. Sì, ci abbiamo parlato anche noi ieri con Amin. A che ora? Ieri sera. Ieri sera. Ma ti ha Perché chiamato? era con la fidanzata, erano in giro. Ok, ma ti ha chiamato e ti ha detto non dire tutta la verità quale? Allora, prima di tutto mi ha detto che non dovevo portare il telefono, se no me lo controllavano. Perché non dovevi portare il telefono? Perché l'hanno sequestrato a tutti. Ci dice che Amin ha chiesto di non dire la verità. Ma noi, la verità, perché non siamo nei programmi di informazione che lanciano le notizie, non ti dicono niente, che fanno i servizi chiusi, che non mostrano le prove, che non mostrano gli atti, che le uniche volte che hanno i filmati, i video glieli dà la procura o glieli dà la polizia perché li vuole far uscire, perché non siamo le serie. Abbiamo un filmato che non ha neanche la procura. Grazie procura, grazie polizia di Galatina, grazie. In questo video ci sono tutti i protagonisti dell'aggressione con incastramento di personaggi allucinanti che ci raccontano lo schifo di adolescenza che c'è in questo paese. Le serie televisive, i film, le narrazioni vengono fatte per raccontare degli spaccati di cose che succedono, lasciano il segno perché ti riportano a qualcosa che può essere successo a te, che potrà succedere ai tuoi figli. Sono narrazioni di spaccati dell'epoca. Allora è giusto anche che vengano seguite, come il film Adolescence, che ha lasciato il segno in tutti quanti. Ma noi qui non raccontiamo dei film, raccontiamo delle storie vere, reali, vissute, dove siamo andati in prima persona, rischiando la vita, rischiando tutto. Non lo voglio sottolineare perché non me ne frega un cazzo, perché non ho paura di nulla. E perché trattative non ne faccio, e perché dovete imparare a non seguire quello che vi dice la stampa e la comunicazione. Ve lo ricordate quando vi dico credete alle favole, non dovete crederci? E allora io vi faccio vedere il video. Per voi, i nostri fedelissimi, quelli che ci supportano in abbonamento. C'è una banda, una gang, c'è la gang, c'è gang qua, c'è gang, oh, c'è gang, c'è gang.